Mi è arrivata una lettera, io ti voglio leggere perché è iniziato a te. Palermo, 4 giugno 2009, ne parlavamo prima. La tua prima volta in Sicilia è l'inizio per noi di una splendida avventura. Un'avventura che ci ha portato a girare in lungo e in largo questa terra che ormai è un po' anche casa tua. A distanza di 4 anni da quel giorno siamo ancora qui, ed è vero perché siamo ancora qui, sempre numerosi e fieri di aver scelto di percorrere questo cammino al tuo fianco, fieri di aver scelto te. La Sicilia ti vuole bene ed è pronta a celebrare tantissimi altri anniversari insieme alla tua musica. Firmato, armata siciliana. Prego, la mia gara, Rosa e Maria, con questa volta che serve a festeggiare questi 4 anni insieme. Venite un po' più avanti perché ci sono solo 3 rappresentanti. Allora, attenzione, prima che si svolgono tutti i posti... Ma chi è che l'ha fatto a questo? E' visto, è proprio... 4 giugno 2009, 4 giugno 2013, 4 anni insieme, lo festeggiamo qui, to be continued. Valerio Scano, armata siciliana. E' molto tutto il tutto per te. Claudia, Rosa e Maria, bellissimo anche questo momento che stiamo vivendo insieme. Lo consapevate, vi prendete e poi immortalate. Grazie, Maria Chiara. Allora, fai una cosa, Maria Chiara. Porta il giro, taglia, prepara e ci vediamo dopo. Armata siciliana. Grazie. Non ce l'ho aspettato. Ma che avevo buttato un buon netto al mio. Allora, tutti dentro per i saluti finali perché deve cantare il signor Caneba. Grazie di cuore. Ci vediamo ancora. Martufello. Un saluto e un abbraccio il signor Carlo Caneba. Vediamo il cuore, ormai. Un saluto e un abbraccio. Con Massimo Spana, con un credito diverto e con Desiree Ferdito. Un saluto e un abbraccio. L'ingresso e un abbraccio di amici e amici è la World Service di Arturo Magni. Grazie ai vigili del fuoco di Catania. Abbiamo magnificato la cultura siciliana musicale con i Cantu Novi. L'11 di giugno, martedì, esce il CD e il DVD Valerio Scano, live in Roma. Signore e signori, grazie a Valerio Scano. Grazie. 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 Grazie.